Vieni qui, Sansa. Sai quanto è alto questo dirupo? No. Neanche io con precisione. Centinaia di metri. È affascinante ciò che accade ai corpi quando colpiscono le rocce da tale altezza. L'impatto li riduce in tanti pezzi, come uova cadute sul pavimento. Ma qualche volta i pezzi rimangono intatti. Magari trovi la testa da qualche parte, con i capelli ancora in ordine, gli occhi blu che fissano il vuoto. So quello che hai fatto. Mi dispiace molto, zia Lysa. Non avrei mai dovuto schiaffeggiare Robin, lo so. Prometto non che non... Non fare l'innocente, piccola puttana! Tu l'hai baciato! Hai baciato Petyr! Non è andata così, tu... Ti ho vista! Non cercare di negare l'evidenza perché ti ho vista con i miei occhi! Lui mi ha baciata e io l'ho rispettato! Bugie! Puttana! Lui è il mio! Mio padre! No, ti prego! Mio marito e mia sorella si sono messi tra di noi e ora sono tutti morti! Questo è quello che succede a chi cerca di mettersi tra Petyr e me! Guarda giù! Guarda giù! Guarda giù! Guarda giù! Lasciala andare. Tu vuoi lei? Questa stupida ragazzina! Lasciala andare! È proprio come sua madre, lei non ti amerà mai! Io ho mentito per te e ho ucciso per te! Perché l'hai portata qui? Perché? La manderò via. Lo giuro sulla mia vita. Lo giuro su tutti gli dèi. Lasciala andare, Lysa. Oh, mia dolce moglie. Mia dolce, sciocca moglie. Ho amato solamente una donna. Solo una. In tutta la mia vita. Tua sorella.